Si supiera E'on dentro de mi alma Conservo aquel cariño Que tuve para ti ¿Quién sabe si supieras Que nunca te he olvidado Volviendo a tu pasado Te acordarás de mí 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 ¡Campeón! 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 No, io mi quedaria senza lavoro, eccellente. Grazie. E Risto è molto fan del tango, eh? Grazie, grazie. Per tutti con tutto il corso. Recordo che avete un passe d'oro per quando lo vuoi dare, Dani. Passe d'oro, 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 passe d'oro. Io, io devo essere honesto, io ho visto due fai d'oro, ti immagina? Ti immagina? Ti immagina? Ti immagina? Ti immagina? Alucinante! Grazie, grazie. Alucinante, però il passe d'oro se ne sta facendo rorogar, però io credo che abbiamo a tutta l'audienza descargandosi l'applicazione di Mitele e registrando per poter votare al final del programma. Valentin Paulina, mil grazie. Si te ha gustado el video, dale al botón y suscríbete a nuestro canal de YouTube.